Ci eravamo lasciati, avevamo detto che per fare il passato prossimo di un verbo noi dobbiamo utilizzare l'ausiliare, in questo caso avere, coniugato al presente indicativo, più il participio passato. Abbiamo visto brevemente che per la maggior parte dei verbi regolari, a seconda della coniugazione are, ere o ire, si aggiunge alla radice del verbo il suffisso ato, uto o ito. Questa regola però è da prendere un po' con le pinze. La cosa importante per cui stiamo vedendo il passato prossimo e come si forma è perché voi siate in grado di riconoscerlo. Quindi non diventiamo matti sulla regola di come si fa il participio passato dei verbi. Non siamo qui per studiare le coniugazioni. Anche perché, ad esempio, e nella descrizione vi ho lasciato un PDF con tutti i verbi che hanno un participio passato irregolare e che sono della seconda coniugazione. E vedrete che sono tantissimi e che non ha alcun senso studiarli a memoria, sarebbe una grandissima perdita di tempo. Ha molto più senso essere in grado di riconoscerli negli audio e impararli contestualizzati all'interno delle frasi che ascolterete o dei video che vedrete. Andiamo avanti. Qualche esempio pratico del passato prossimo con i verbi che necessitano del verbo avere. Abbiamo detto tutti i verbi transitivi attivi. Quindi, ad esempio, avevamo fatto l'esempio appunto di mangiare, vediamo subito la prima frase. Ho mangiato in quel bellissimo ristorante. Quindi, oggi mangio in quel bellissimo ristorante, più corretto sarebbe questo, perché lo sto dicendo al presente, quindi probabilmente il ristorante è vicino. Ieri ho mangiato in quel bellissimo ristorante. Hai lavato la macchina perché era molto sporca. Al presente lavi, al passato prossimo hai lavato. Quindi hai lavato la macchina perché è molto sporca. Hanno amato il loro cane come un figlio. Avete raccontato davvero una bella storia. Avete raccontato voi, seconda plurale. Come vedete, in italiano difficilmente si usa il pronome personale come soggetto, è quasi sempre sottinteso, a meno che io non voglia sottolinearlo. Abbiamo ricevuto molti doni per Natale. Hai dormito molto e hai fatto tardi. Fatto è un tipico esempio di un participio passato irregolare. Okay? Il verbo è fare, non è faruto il participio passato, ma è fatto. Come fare ad impararli? Come dicevo prima, con la pratica, ascoltando tanti video e facendo così tanta esperienza. Hanno sentito dei forti rumori venire dalla casa del vicino. Ok, qui il verbo è sentire, assolutamente regolare. Hanno sentito, sentono al presente, hanno sentito, può essere 5 minuti fa, un'ora fa, ieri, ok? Vicino può essere o un avverbio di luogo, abito qui vicino, oppure un sostantivo, se io ad esempio lo uso con l'articolo, quindi come in questo caso. In questo caso è la casa del vicino. Del è una preposizione articolata che è composta da una preposizione semplice più un articolo determinativo. Quindi, in questo caso, vicino è il sostantivo, non indica una distanza. Il vicino, in inglese the neighbor, in portoghese o vizinho, in spagnolo è il vecino. È il sostantivo. E può essere anche un aggettivo. Ad esempio, la mia casa è vicina. Ok? Quando è aggettivo viene concordato con il sostantivo a cui si riferisce. In questo caso, casa è singolare femminile e quindi vicina viene concordato al femminile singolare, mettendo una A.
Ha condito l'insalata con troppo aceto. Proviamo a ripeterle, io le pronuncio e voi fate un po' di esercizio e le ripetete dopo di me. Ho mangiato in quel bellissimo ristorante. Hai lavato la macchina perché era molto sporca. Hanno amato il loro cane come un figlio. Avete raccontato davvero una bella storia. Ha venduto il suo motorino. Abbiamo ricevuto molti doni per Natale. Hai dormito molto e hai fatto tardi. Hanno sentito dei forti rumori venire dalla casa del vicino. Ha condito l'insalata con troppo aceto. Vediamo dunque il passato prossimo con il verbo essere. Abbiamo detto che con il verbo avere si fa con la maggior parte dei verbi transitivi. Vediamo quindi con quali verbi si fa il passato prossimo con il verbo essere. Ci sono 4 categorie di verbi che quasi sempre utilizzano il verbo essere. Non esiste purtroppo, come dicevo anche prima, una vera e propria regola, ma ci sono queste linee guida che vanno bene quasi sempre. E giusto per avere una nozione, un concetto, andiamo a vederle. Vi ricordo, non è importante che fissiate tutte le regole o anche queste regole. Serve però che ne abbiate un vago conoscimento, così che quando incontrerete in un audio, in un testo, in un video o sentirete qualcuno parlare, saprete identificare e riconoscere, quindi capire che cosa state ascoltando. Prima categoria di verbi sono i verbi di movimento. Che cosa vuol dire verbi di movimento? Sono quei verbi che indicano un movimento, quindi uno spostarsi ad esempio da un punto A a un punto B. Questa frase è importante perché ad esempio nuotare, io ovviamente per nuotare mi devo muovere, però questo non lo consideriamo come verbo di movimento che utilizza il verbo essere, ok? Consideriamo invece verbi come andare, venire, partire, arrivare. Perché? Se io vado, che cosa faccio? Vado da un punto A a un punto B, ok? Quindi c'è uno spostamento insieme al movimento, ok? Quindi in questo senso verbi di movimento. Esistono anche dei verbi di movimento che hanno la possibilità di costruire il passato prossimo o in generale di utilizzare l'ausiliare essere o a volte l'ausiliare avere. Ad esempio, facciamo un esempio, il verbo correre. Correre può essere considerato l'attività come hobby, quindi ad esempio io corro una maratona, quindi utilizzato come verbo transitivo perché io corro che cosa? Una maratona, e se lo utilizzo in questo senso dovrò utilizzare il verbo avere. Se invece lo utilizzo per indicare che sto, ad esempio, corro da te, sono qui, devo fare in fretta, quindi lo utilizzo come se avesse il significato di andare in fretta o venire in fretta,
In questo caso utilizzo il verbo essere come ausiliare. Vediamo l'esempio. Carlo corre la maratona per hobby. Al passato prossimo, Carlo ha corso la maratona per hobby. Carlo corre da me ogni volta. Carlo è corso da me ogni volta. Non dirò ha corso, ok? Non voglio dire che ha fatto dell'esercizio fisico, ma intendo che è venuto da me. Quindi utilizzerò il verbo essere in questo caso. Dunque, vediamo la seconda categoria di verbi che utilizzano il verbo essere come ausiliare. Abbiamo visto verbi di movimento, ma anche i verbi che indicano l'esatto contrario, ovvero i verbi che indicano stasi, i verbi che indicano un restare fermo o comunque non muoversi da un certo luogo, sia in senso fisico che in senso figurato. Facciamo degli esempi: stare, restare, rimanere, durare. Non c'è molto altro da dire, passiamo subito a vederlo nella pratica con qualche esempio semplice. Francesco resta da me per cena. Francesco è restato da me per cena. Potevo usare Francesco rimane da me per cena, è rimasto. La batteria del telefono dura un giorno. La batteria del telefono è durata un giorno. Terzo gruppo di verbi che vuole l'ausiliare essere per costruire il passato prossimo sono quei verbi che ad esempio indicano uno stato come vivere, morire, esistere, ovvero io sono esistito, io sono vissuto, lui è morto, oppure un cambiamento come ad esempio ingrassare, si passa da essere magri, si cambia e si ingrassa. Allo stesso modo il contrario, dimagrire, mutare, cambiare e via dicendo. Quarta categoria di verbi, e questa forse è l'unica categoria sicura per cui sempre, senza eccezioni, si usa il verbo essere, sono i verbi riflessivi. E qui andiamo a vedere, io vi ho messo nella scheda un esempio, il verbo lavo, transitivo, e il verbo lavarsi, riflessivo. Ok? Io lavo chi, che cosa? La macchina, quindi transitivo. Lavarsi invece io mi lavo, l'azione di lavarmi è riferita a me stesso, quindi io soggetto lavo chi, me stesso, quindi mi lavo, riflessivo. Andiamo a vedere brevemente la tabellina qui sotto. Al presente il verbo lavare, io lavo, tu lavi, lui o lei lava, noi laviamo, voi lavate, loro lavano. Al passato prossimo, io ho lavato, tu hai lavato, lui ha lavato, noi abbiamo lavato, voi avete lavato e loro hanno lavato. Forma invece riflessiva. Al presente io mi lavo, tu ti lavi, lui o lei si lava, noi ci laviamo, voi vi lavate, loro si lavano. Passato prossimo, io mi sono lavato. Se fossi stata una donna, io avrei detto io mi sono lavata. Ok, ricordiamo con il verbo essere il participio passato del verbo va concordato con il soggetto. Tu ti sei lavato o lavata, lui si è lavato, lei si è lavata, noi ci siamo lavati o lavate, voi vi siete lavati o lavate, loro si sono lavati o lavate. E credo che più o meno abbiamo visto un quadro generale completo di quello che è il passato prossimo, e ora vorrei vedere con voi un piccolo testo, così da fare un po' di comprensione, e poi nella descrizione troverete un PDF da scaricare dove potrete fare l'esercizio di trasformare questo testo al passato prossimo.
vediamo subito il testo. Alla fine della lettura vi farò 3 domande a cui mi piacerebbe che voi rispondeste nei commenti del video. Racconto: il piccolo Michael. Il 17 febbraio 1963 mamma Dolores e papà James stringono tra le braccia l'ultimo arrivato in famiglia, il piccolo Michael. Poco dopo il suo arrivo tornano nello stato di origine della famiglia, la North Carolina, a Wilmington, per la precisione, dove il bimbo muove i primi passi e tocca per la prima volta una palla da basket. È un ragazzino molto gracile, per cui, dopo anni come lanciatore della squadra di baseball locale, la sua carriera si interrompe bruscamente a causa della sua ridotta fisicità, che gli impedisce di lanciare con la necessaria forza ed energia. Il coach lo usa in altri ruoli all'interno della squadra e questo lo spinge ad abbandonare. A Chapel Hill, Michael trova una leggenda del college basketball, Dean Smith, allenatore dalla fama di generale con poco riguardo per le matricole. Il sistema duro di Smith spaventa non pochi giocatori che si presentano alla UNC, ma non certo Michael, la cui etica del lavoro lo mette sul radar dell'allenatore, nonostante i molti dubbi iniziali. La carriera del piccolo Michael diventa così importante da essere oggi un punto di riferimento del basket di tutti i tempi. E allora, vi è piaciuta la storia? Volevo farvi queste 3 domande. La prima: avete riconosciuto chi è il protagonista della storia? Cosa ha spinto Michael a diventare un giocatore di basket? Cosa ti è piaciuto di questa storia? O quale messaggio ti è arrivato? Fammi sapere le risposte di queste 3 domande nei commenti qui sotto. Se non l'avete ancora fatto e vi è piaciuto questo contenuto, mettete un like. Se c'è qualcosa che non è stato spiegato in maniera chiara, scrivetemi e lasciatemi delle domande. Metterò il link del mio canale Instagram e della chat di Telegram per chi vuole delle risposte subito, quindi potete approfittarne. Nella descrizione del video troverete del materiale didattico, anche lì vi basterà seguire il link e scaricarlo dal mio drive. Iscrivetevi e chiamate i vostri amici se pensate che questo contenuto che disponibilizzo per voi sul mio canale sia utile e ci vediamo al prossimo video.